Niente ali. Non contavo neanche una piuma che le vestisse il dorso. Era una testa sul cuscino che respirava quieta, inalava torri d'argento e le mille dee dell'Eliso con la sua naturalezza così vicina alla terra, tra le lenzuola che l'ammollavano come un frangente mosso dal movimento delle gambe. Sognava una pioggia sottile che riversava dagli occhi e odorava il silenzio. La finestra invitava la nebbia ad assaggiare le labbra poco a poco. Non portava ali, ma impugnava il mare che la vestiva. Il vento bambino soffiava, accucciandosi accanto a lei, che lo coccolava di sorrisi, in una camera senza volta, senza una porta, ma solo spoglia. L'unico ero io all'uscio, ad ammirare quel corpo così accessibile, che si sposava con la musica del piano, musica rimasta alle mani, mani da non disturbare, il disturbo di dimenticare.